Guarda, nandito ako, Villa Pamphili. Sembra bosco, no? Però è grandissimo questo. Madaming napunta dito para i-ano yung aso nila. E poi may nagja-jogging din. Io sono andata qui perché dito may terra. E poi, sai, una volta ho visto doon isang medyas oppure may isang panty. Mazza, mamma mia. Mas malaki to sa Serravalle perché arriva tipo casa tua fino sa Coop Grande. Anzi, dun pa sa pinakamalayo, dun sa Coop Grande. Basta malayo tong parkong to. Di notte è chiuso dahil may nadaan na police, vogliono controllare se sono usciti tutti o così cosa, kung may nangyayari. Un po' sicuro qui dahil ako lang mag-isa dito. Non c'è nessuno. No, parang mamaya may lalabas dito si Slenderman. Però vabbè. Una volta. Adesso stanca. A dopo.